No, non metti a te regalare, ti sollevrai in voi e dai tuoi spazi di uomini, dalle ossessioni delle tue mani, superiore, corretta e abitazionale, lo spazio e la luce, per non farti impecchiare e guarirai tutte le mattine, perché sei un essere speciale ed io avrò pure di te. Vagavo per i cambiamenti, come mi ero arrivato, chissà, non hai più i bianchi per me, i veloci ti apri i sogni attraversano il mare, ti portano soprattutto il silenzio e la pazienza, percorreremo assieme le vie che portano all'essenza, i profumi d'amore inebriranno i nostri conti, la donaccia del nostro non calmerai i nostri sensi, esserò i tuoi capelli in una camera e un canto, conosco le leggi del mondo e te li fai tu, superiore le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce e non fai tu, superiore le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce di te e la luce di te, Ti proteggerò dalle paure dell'epocondria, dai turbamenti che d'oggi incontrerai per la tua via, dalle ingiustizie, dagli inganni del tuo tempo, dai fallimenti che per noi tu normalmente attiverai. Ti solleverò dalle dolori dei tuoi spazi e d'amore, dalle ossessioni delle tue manie, supererò le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce per non farti invecchiare. E guarirai la donna e le malattie, perché se non essere speciali, e che avrò pure il tempo. Lulina sucessiva delano.